La casa introvabile, dove respira questo fiore di lava, dove nascono le tempeste, la felicità estinuante, quando smetterò di cercarla? Oh, fonte brociata, devastata, fonte giammai risanata, spalanca la finestra, così posso raccogliere la tisana dei sogni, questo murmurio delle stelle, ciò che vagheggiano i tasti del pianoforte, distrutta la simmetria, occorre servire da foraggio ai venti, qual è? Quel grido che apre il cielo, sbianca lo spirito e passa oltre, per un istante ho camminato lungo la mia verità. René Cazel, alcuni frammenti tratti dalla raccolta di terra e di voli.